Cuccioli buongiorno appena svegliati mamma mia sono morto psicologicamente 7 8 15 macchinette del caffè poi vedemmo che riuscivo a far vedere una cosa guardate un po chi è è il cinturione Flavio è venuto fino a qui è venuto a trovare e fra un pochetto partiamo e andiamo diretti a armare stiamo da belle domenica insieme allora siamo appena svegliati non è vero prova quasi e la matti ci ha fatto il caffè guarda chi c'è sta qua guarda che mansarda di solito non è la mia impossibile buongiorno guardate che faccia qui ancora me devo svegliare mica stiamo a dormire no mamma mia guarda un po aspetta ora vi faccio vedere guardate un po chi c'è sta qui mica è cresciuto eh guarda che c'è che c'è da fa allora regà al volo mo se spostamo e andam a fa un po de spesa ce l'ho dietro Flavio andam a fa un po de spesa e poi andiamo a trovare una persona e dopo lo porterò giù a alla frasca io vado a far vedere un po almeno allora regà siamo passati pure qui da da mara lo sapete che ormai sta qua fino a noi o c'ho la vedo spesa e volentieri e poi niente ed ecco qua va bene raga io vado a lavorare e ci sentiamo prossimamente su questi schermi è stato un mio piacere ricordatevi live non è la tua ah non era quello ah scusate non so io siamo andati guarda quanto è bello guarda che profilo profilo greco e profilo profilo greco senti ma volevo dire qualcosa a veleno mo così veleno guarda ho fatto la ripresa l'altro giorno adesso l'hanno rimesso muoto no il camper e c'era quello che ha morto di cauto è passato veleno una cacciara ha fatto giusto ma non la può fare veleno una cacciara perché i giapponesi sono quelli che so si erano ducati una cassa ma passava e c'era casino e la roba cinese casino non ne fa io non lo so non me ne intendo quindi senti ma neanche lui dopo questa mucchiata di tre campere pottamara mo ci dirigiamo al mare si andiamo giù al mare andiamo a cercare di trovare il posto andiamo a litigare tiè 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 manca ciao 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 eccoci qua siamo arrivati al mare, abbiamo parcheggiato e via sempre qui il solito posto siamo qua con Flavio e siamo messi praticamente qui, guarda che è così lo stavamo l'altra volta praticamente quando c'era Marco c'è qualche altro camperozzo, qualche macchinina, bella giornata, io non è power top però già si sente odore dei braci eh, una fame buongiorno ragazzi che state a fare? no no pure si chi con il logo il logo il logo la lena sta ammazzando tutta la flora e la fauna d'Italia spruzzando un po' quel coso? spruzzando un po' bellissimi ah, scendiamo il fuoco? sono le 3 e 11 di mattina e lui deve dar fastidio guarda guarda, sta tossica a tutti guarda che sei andato eh speriamo che mi sgoppia che mi fai dobbio non so facciamo iniezione schioppa tutto fatemi spostare il camper ora guarda stappi a fuoco tutto non è che stava a creare e anche Zichiko ha scelto il migliore vedi a che serve il Giavone ha sceso un buon barbecue è stato veramente in chiave Flavio l'ha aiutato ha sceso il barbie ha fatto tutto quanto io naturalmente non ho fatto niente non mannava a buciardo se volete l'acqua fredda vede quella? eh io la matti questa di qua no con l'altra ecco lui c'ha questa di qua ad apri te è un sicurifero è un sicurifero è un sicurifero è un sicuro ora stavamo con i caffè ora partiamo con i caffè ma il mandarino però il mandarino lo tiene testa il mandarino è cattivo grazie ragazzo non c'è il zucchero va bene guarda stiamo qua la sera secondo tempo secondo tempo per noi ma dai ma vieni ci facciamo questa doppietta ma abbiamo inventato allora praticamente abbiamo finito il cenato qualche qualche secondo fa adesso rifacciamo i ferri poi ci spostiamo Flavio si sposta va giù a Tarquigna da Tamara e io torno al lavoro che praticamente domani faccio il giorno perciò torniamo a casa e via poi c'è Zichico uguale che domani mattina va il diurno e quindi anche lui va via questa raga è la parte più triste del di quando uno si deve dividere ebbè purtroppo è così da meno male perché non mi andava per niente non mi andava per niente ahahahah da volte è bello Zichico Ho, ho, ho